Mio padre una porta arrugginita sull'arcata dell'occhio senza cristallino. Quando la apri irrompe un esercito di bambini uni, con funi e lazzi, con catene e coltelli ciechi di rabbia, correndo selvaggiamente dietro al Mustang, nella prateria bruciata dal sole, scorpione nel suo cuore. Mio padre dondola sul bordo del letto come un dolce tra le teglie di casalinghe di lusso sinistro. Scava con le dita ferite in ogni arteria del cuore, stringe il cuore nel pugno e lo spreme con odio perché scorra tutto il veleno ereditato da suo padre selvaggio. Con mani di terra gommosa i bambini, uni prigionieri, iniziano a danzare. Danzano un rito tribale antico, calpestano a piedi nudi il cuore di mio padre, colpiscono ritmicamente, selvaggiamente, sollevano la polvere d'oro del tormento alchemico. Cavalcano il Mustang che colpisce con gli zoccoli il cuore esausto di mio padre, finché ogni goccia di veleno scorre via, archetipica infinitesimale in un incubo arcaico, fino alla terra fresca di primavera. Il veleno si infiltra nell'arteria della terra, sbocciano gigli reali. Mio padre cammina nel sonno, coglie i fiori e delira, levita come un bambino felice che corre nel cortile, catturando piccioni selvatici nel volo, mentre il sole scorpione diventa luce di primavera, aspra e dolce come un canto di madre primordiale.